Siamo figli dell'epoca e l'epoca è politica. Tutte le tue, nostre, vostre faccende diurne e notturne sono faccende politiche. Che ti piaccia o no, i tuoi geni hanno un passato politico, la tua pelle una sfumatura politica, i tuoi occhi un aspetto politico. Ciò di cui parli ha una risonanza, ciò di cui taci ha una valenza in un modo o nell'altro politica. Perfino per campi, per boschi fai passi politici, su uno sfondo politico. Anche le poesie apolitiche sono politiche. E in alto brilla la luna, cosa non più lunare. Eh? Essere o non essere, questo è il problema. Quale problema? Rispondi sul tema. Problema politico. Non devi neppure essere una creatura umana per acquistare un significato politico. Basta che tu sia petrolio, mangime arricchito o materiale riciclabile. O anche il tavolo delle trattative, sulla cui forma si è disputato per mesi, se negoziare sulla vita e la morte, intorno a uno rotondo o quadrato. Intanto la gente moriva, gli animali crepavano, le case bruciavano e i campi inselvatichivano, come nelle epoche remote e meno politiche.